Eccoci arrivati all'ultima recensione, almeno per ora, di questa linea Disney Designer Collection The Ultimate Princess Celebration. E ho detto per ora perché questa è l'ultima di quelle ufficialmente rilasciate finora in Europa. Ne sono già uscite altre due in America, sto già tentando di recuperarle, quindi probabilmente arriveranno anche le loro recensioni. Ma oggi abbiamo qui questa Belle, quindi andiamo subito ad iniziare con questo video. Iniziando come sempre dalla scatola, ovviamente la scatola di questa bambola è completamente identica a quella di tutte le altre bambole uscite in questa linea, con ovviamente alcuni dettagli diversi a partire dal colore. E infatti, come vedete, è di questo color beige dorato che a me non piace moltissimo, non è proprio un bel colore, con i lati leggermente più scuri e la parte in basso qui invece di un marrone un pochino più rosso. Qui al centro vediamo il logo Disney Designer Collection, qui nell'angolo in alto in mezzo ai soliti rombetti dorati troviamo il simbolo di questa bambola che come vedete è un libro con stampata sulla copertina una rosa. Gli stessi dettagli li ritroviamo anche nell'angolo in basso a sinistra, invece qui c'è scritto il nome della bambola, ovviamente Belle, e che è un'edizione limitata, una di 9800. Come sempre lungo tutto il fronte della scatola ci sono questi dettagli stampati molto delicati. E in questo caso vediamo che ci sono questi petali che cadono dalla rosa che è disegnata qui sopra, molto bella e ovviamente rappresenta la rosa del film. Rosa che ritroviamo anche sui lati della scatola insieme alla scritta Belle, ovviamente tutto dorato e con sempre i petali che cadono. Anche l'altro lato della scatola è praticamente identico, ma come vedete la rosa è messa al contrario, praticamente hanno girato il disegno e l'hanno stampato sull'altro lato. Sul retro della scatola invece come sempre ci sono un sacco di informazioni. Qui nella parte in alto, oltre ai soliti rombi con il simbolo, troviamo l'immagine della designer, una foto in bianco e nero, e parere puramente personale avrei scelto forse un'altra foto perché questa a me risulta un po' inquietante. Appena più in basso troviamo ovviamente il logo Disney Ultimate Princess Celebration e il nome della designer Heidi, non so come si legga, quindi eviterò di farlo. Qui invece troviamo le solite informazioni scritte in inglese che ci dicono come la designer si è ispirata per creare questa Belle. Se volete leggerle come sempre mettete in pausa il video, e scendendo invece ci sono le stesse identiche informazioni tradotte però in francese e anche in spagnolo. Invece in fondo alla scatola ci sono le solite informazioni che a noi non interessano. Ma andando finalmente ad aprire questa scatola, possiamo come sempre vedere la bambola completamente all'interno di questa vetrina trasparente, dove troviamo anche stampato questo bellissimo lampadario tutto dorato effetto metallizzato. Qui in basso, proprio al centro, c'è ovviamente il logo Disney Designer Collection. Su tutto il resto della scatola invece c'è questo pattern sempre con i rombi e sempre come vedete con il simbolo di questa bambola, quindi il libro con la rosa. In una delle tasche di queste porticine troviamo questa cartolina dove ritroviamo la foto della designer, il simbolo, il logo Disney Ultimate Princess Celebration, il nome della designer, qui sotto un'immagine della vetrata del castello della bestia. Invece sul retro le stesse cose ma con anche il disegno della designer che come sempre, se riesco a trovarlo, ve lo lascio qui per vederlo meglio. Nella taschina dell'altra porta invece troviamo quest'altra cartolina che è il certificato di autenticità dove da una parte come sempre è scritto in inglese e c'è anche stampato il numero della bambola acquistata, la mia è la 5552 di 9800 e sul retro c'è la stessa cosa scritta però in francese. Ovviamente possiamo rimuovere la parte frontale della scatola, la parte della vetrina e anche tutta la parte esterna, in modo come vi dico sempre da poter guardare la bambola, toccarla, fare tutto quello che vogliamo senza per forza doverla deboxare. Ma secondo voi io potrei mai lasciarla in scatola? Ovviamente no. Quindi vado subito a deboxarla e poi ci ritroviamo qui con lei fuori dal box. Questo è come si presenta una volta tirata fuori dal box e ragazzi lo sapete, sono stato uno dei primissimi a criticarla e l'ho criticata pure tanto. Ma adesso una volta fuori dalla scatola mi devo assolutamente ricredere. Ci sono un sacco di cose che non mi piacciono e adesso le vedremo ovviamente tutte, ma per tante altre wow! Iniziando a guardarla ovviamente dal suo viso, vediamo proprio la prima cosa che non mi piace, che è il suo viso. I suoi occhi sono verdi, un verde un po' stagno, sopra gli occhi abbiamo le ciglia rutate, abbiamo anche un sacco di ombretto fucsia, un rosso fucsia, che sfuma anche in un ombretto rosa un pochino più chiaro. Le sue sopracciglia sono castane, dello stesso identico colore dei suoi capelli, con anche un sacco di peletti disegnati all'interno. Sulle guance abbiamo un po' di blush e sulle labbra, come vedete, c'è un rossetto rosso, con anche una cosa che mi piace tantissimo
e che mettono spesso in queste bambole, una tonalità di rossetto leggermente più chiara al centro del labbro inferiore per farlo risultare ancora più carnoso. Il suo viso non mi piace perché non è Belle, non c'entra assolutamente niente con lei e in più, se devo essere onesto, non mi piace proprio come è fatto il suo viso. Trovo che sia la cosa purtroppo più brutta di questa bambola, o forse la seconda. E dico forse la seconda perché credo che la cosa più brutta ce l'abbia in testa e non sto parlando di questa fascetta. Una fascia realizzata di plastica, non è di stoffa e direi che si vede, con qui di lato stampata e anche colorata per fortuna una rosa completamente dorata. Non mi piace molto, ma sicuramente meglio dei suoi capelli, che qui davanti hanno la riga centrale con i due ciuffi raccolti lateralmente e che scendono arricciati qui praticamente fino sotto le sue spalle. Queste cose sono davvero bruttissime e trovo che non abbiano alcun tipo di senso, soprattutto messi così. Forse proverò a scioglierli, che magari scendendo lungo il viso sembreranno un po' meglio, ma non ne sono sicuro. E invece il resto della sua acconciatura devo ammettere che è un po' complessa, ma è bruttissima, perché vorrebbe essere una specie di chignon, che però vedete essere anche abbastanza storto, e come realizzazione è complesso perché, come vedete, all'interno c'è una treccia chiusa in mezzo a tutti questi torciglioni a voler rappresentare ovviamente una rosa, ma ragazzi a me sembra più qualcos'altro confronto a una rosa. In più di questo colore purtroppo non riesco a pensare a nient'altro se non a una cosa che non è molto carina da dire in questo video. Quindi per me purtroppo i suoi capelli sono completamente bocciati. Iniziando però a guardare quello che indossa, la prima cosa che notiamo sono questi orecchini molto carini, ma che purtroppo con questa acconciatura non rendono perché si mescolano e si confondono in mezzo ai capelli, ma sono molto carini perché hanno la parte che appunto si inserisce nell'orecchio di questa plastica metallizzata, anzi forse è proprio metallo, ma non riesco bene a capirlo, e sotto c'è attaccata questa nappa di filo rosso molto carina, ovviamente uguale per entrambe le orecchie. Sono realizzate davvero molto bene per essere così piccole, ma con questa acconciatura si perdono e sembrano una schifezza. Il suo vestito invece, essendo abbastanza complesso, direi di guardarlo a pezzi. Nella parte superiore, la parte del busto, vediamo che ha questo scollo molto ampio che arriva fino sotto al seno, dove proprio a questo punto tra le tette le hanno aggiunto questo pezzo di stoffa dorata per probabilmente coprire e tenere chiuso. Ovviamente io l'avrei preferito senza, ma sappiamo che le principesse non possono essere troppo sexy. E tutta questa parte di stoffa rossa che scende dalle spalline e arriva fino all'inizio della gonna è piena di ricami dorati, con tutte queste rose ricamate davvero, secondo me, bellissime. I lati di questa parte di vestito hanno questo inserto di questa stoffa color vinaccia, è quasi un rosso viola marrone ed è tutta vellutata, è veramente morbidissima, mi piace tantissimo e non l'avevo notata prima. Se invece la guardiamo sul retro è praticamente a schiena nuda, dettaglio che mi piace da morire perché l'hanno realizzato solamente con questa stoffa dorata ma trasparente, davvero molto molto bella. E questo della schiena così nuda è un dettaglio che in scatola purtroppo non avrei mai notato. Anche la gonna è davvero particolare, dobbiamo andare a step, infatti nella parte iniziale come vedete è composto da tutti questi petali di stoffa sagomati proprio con le venature dei petali, credo si riesca a vedere che ci sono proprio tutte le venature, e vi devo dire che fuori dalla scatola rendono comunque molto meglio. Forse questi non li avrei messi, ma danno proprio l'idea di essere vestita come una rosa. Ovviamente rossi e fanno tutto il giro del suo vestito fino sul retro. Sul retro, dove possiamo vedere che si è un po' rovinato il vestito con i ganci che la tenevano ferma in scatola, probabilmente andrò a darle un punto di filo per tenerlo chiuso qui, per chiuderlo meglio, e da dove vediamo che partono anche questi due nastri, sempre ovviamente rossi, realizzati con questo tessuto morbidissimo e anche di stoffa doppia, e che sono davvero lunghissimi perché arrivano fino in fondo alla sua gonna e vanno anche oltre. Questa bambola più la guardo e più scopro dettagli che non avrei mai visto lasciandola in scatola. Ma proseguendo e scendendo lungo la sua gonna, la prima cosa che notiamo è questa specie di zanzariera, perché sì, è praticamente un tessuto fatto a rete, completamente trasparente ma con tutti questi brillantini dorati applicati sopra, dove sul fianco possiamo anche vedere questo petalo piccolino qui che sembra che stia cadendo dalla rosa che lei appunto ha in vita. Lungo la cucitura della gonna sul retro hanno applicato tutta questa striscia di brillantini dorati come ad impreziosire la cucitura, non me lo sarei mai aspettato. E invece se scendiamo a guardare l'altro fianco della gonna vediamo tutta questa stoffa arricciata come se fossero una cascata di petali che scende dalla sua vita e che crea tutto
sotto l'orlo di questa parte trasparente della gonna. Fa proprio tutto il giro della bambola, sia davanti che sul retro. Da fuori devo dire che fa veramente molta scena, il colore è bellissimo e ha anche un sacco di riflessi. Se lo guardiamo da sotto però vediamo appunto tutte le cuciture e il lavoro che c'è stato per realizzare questa parte di vestito, che non deve essere per nulla semplice. Ma andando ad alzare questa parte di gonna, vediamo che il vestito sotto prosegue con questa forma a sirena, scende sempre più largo fino a coprire anche completamente lo stand. Quindi sembra anche una bambola altissima e questa è un'altra cosa che mi piace molto. In più nella parte centrale troviamo di nuovo lo stesso tessuto rosso con cui hanno realizzato anche la parte superiore sul seno, piena ovviamente di tutte queste rose dorate ricamate, ma il resto della gonna è tutto realizzato con quel velluto color vinaccia morbidissimo. Vi assicuro ragazzi, questo tessuto è di una morbidezza infinita, sembra quasi floccato, pelosino, ma davvero super morbido. Sinceramente non mi aspettavo che questa bambola fosse realizzata così tanto bene e con così tanti dettagli. Ma le cose non sono finite, perché se andiamo ad alzare anche questa parte di gonna vediamo che addirittura all'interno hanno messo questa fodera, sempre ovviamente abbinata a tutti i colori che ha addosso lei. Non ho capito il motivo per cui abbiano messo questa fodera, ma è sempre un dettaglio in più che ci fa capire quanto questa bambola sia stata realizzata con cura. Da qui possiamo ovviamente vedere anche le sue scarpe, che purtroppo invece confronto al resto sono davvero tanto semplici. Sono di una plastica molto morbida, completamente rosse, non hanno niente di speciale, davanti c'è questo fiocchettino proprio qui sull'apertura sopra le dita e non hanno appunto nient'altro di speciale. Già che ci siamo, ovviamente vi dico che anche lei arriva con lo stand uguale a quello di tutte le bambole di questa linea, nero con la parte centrale oro, e nella parte sotto troviamo come sempre i due loghi di Ultimate Princess Celebration e Disney Designer Collection, con al centro la firma della designer. Ma con lei ci sono altri due accessori da mostrarvi. Uno sono questi guanti, che però purtroppo sono senza dubbio realizzati molto bene, di questo tessuto molto morbido, sembrano un po' dei guanti da forno, però ci stanno. La cosa brutta è che se andiamo a toglierli vediamo subito che hanno già iniziato a colorare la plastica. Non so se si riesce bene a vedere, ma ha le mani tutte macchiate. Comincia ad essere macchiato anche il braccio qui, e questa è una cosa che un po' mi dispiace. Non oso provare a spogliarla perché credo che il suo corpo sarà praticamente tutto rosso. Ma l'ultima cosa che arriva con lei è questa borsetta, che è completamente di metallo dorato, infatti è pesantissima, si sente davvero che è super pesante perché sembra quasi anche essere piena, e sembra una classica pochette che si apre qui sopra con quell'apertura a scatto, ma come vedete è a forma di libro. Qui ci sono proprio intagliate, diciamo, le pagine, e sulla copertina troviamo questa rosa rossa stampata e colorata proprio qui sul metallo. Sul retro c'è più o meno la stessa cosa, ma questa volta la rosa è incisa e non solamente stampata. Questa borsetta è meravigliosa e lei la tiene al braccio tramite questa catenina sempre dorata. Quindi questa era Belle Limited Edition Ultimate Princess Celebration Disney Designer Collection, con tutto quello che arriva assieme a lei e con tutti i dettagli che probabilmente in scatola non si sarebbero mai visti. Devo dire che la sua gonna mi ha completamente stupito, non me lo aspettavo, sembrava una cosa fatta di cartapesta e invece davvero molto bella. Anche la zanzariera, io la chiamo così, rende benissimo l'idea ed ha un sacco di dettaglio in più. La parte dei petali l'avrei forse realizzata diversamente, ma per il resto anche la parte superiore del vestito, i guanti, la borsetta sono davvero fantastici. Peccato per il suo viso che, come ripeto, non mi piace assolutamente per niente. I suoi capelli ancora meno, e quella fascia che porta in testa è una delle cose più brutte che io abbia mai visto su una bambola. Detto questo, cerchiamo di trarre alcune conclusioni. È una bella bambola? Sì, assolutamente sì. È migliorata fuori dal box? Tantissimo. Se prima ero convinto che sarebbe stata forse la più brutta di tutta questa linea, adesso non ne sono più così tanto convinto. Ha dei dettagli che tante altre non hanno, ha una cura nella realizzazione che tante altre non hanno, ma se la prossima domanda fosse: hai rivalutato il suo viso? No. Hai rivalutato i suoi capelli? No. Quindi decapitata sarebbe stupenda. Con quella testa lì, no. Ovviamente la terrò così perché io amo tenere le bambole da collezione come vengono create, come vengono vendute, quindi non farò modifiche, andrò a rimetterla in scatola ed esporla assieme a tutte le altre bambole di questa linea. Si trova ancora sul sito Shop Disney, se vi interessa vi consiglio comunque di acquistarla perché davvero è fatta molto bene, ma vi consiglio di aspettare i prossimi sconti perché, come abbiamo visto, queste bambole riescono a passare sconti su sconti e rimanere comunque sul sito. Credo che lei online farà la fine di Vaiana, che è arrivata ad essere venduta
venduta a 65 euro, su cui si poteva aggiungere anche un 20% di sconto, ed è comunque ancora disponibile. Quindi se vi interessa io aspetterei ancora qualche offerta e poi la acquisterei, perché comunque non ve ne pentirete vista tutta la qualità che ha nel vestito e nei suoi dettagli. Detto questo, ci tengo anche a dire un'altra cosa che vi ho già detto in uno scorso video, che è una cosa che me la fa apprezzare tantissimo, il fatto che l'abbiano realizzata in rosso e ispirata alla rosa invece che ispirata al solito momento del ballo. Finalmente una belle non gialla o non oro, ma comunque che si capisce che è una bambola della Bella e la Bestia. Questo che per tanti è un punto a sfavore, per me invece sono 10 punti a favore per l'idea che ha avuto questa designer appunto nella scelta del colore. Detto questo, io come sempre spero che questo video vi sia piaciuto e che soprattutto vi sia tornato utile. Fatemelo sapere lasciando qui sotto un like e iscrivendovi al canale se ancora non l'avete fatto. Fatemi sapere cosa ne pensate voi di lei e cosa vi piace o non vi piace di questa bambola qui sotto nei commenti. Come sempre vi ricordo che mi trovate anche su tutti i social con il nome Toys Expression e su Instagram anche come Toys Expression Dolls. Io intanto ragazzi vi saluto, vi mando un bacione e ci vediamo al prossimo video.